Salmo 43 Fammi giustizia, oh Dio. Difendi la mia causa contro gente spietata. Liberami dall'uomo iniquo e fallace. Tu sei il Dio della mia difesa. Perché mi respingi? Perché triste me ne vado oppresso dal nemico? Manda la tua verità e la tua luce. Siano esse a guidarmi. Mi portino al tuo monte santo e alle tue dimore. Verrò all'altare di Dio, al Dio della mia gioia, del mio giubilo. A te canterò con la cetra. Dio, Dio mio. Perché ti rattristi anima mia? Perché su di me gemi? Spera in Dio. Ancora potrò lodarlo. Lui, salvezza del mio volto e mio Dio. A te canterò con la cetra. Dio, salvezza del mio volto.